5, 4, 3, 2, 1 vai fino alla chicane e chicane entra a destra poi ritarda quella, destra 3, chiude 20 sinistra 2, gira per ritarda destra 2, gira, ripete e chiude ritarda, destra 2, gira, ripete e chiude in, sinistra 2, più, lascia apre 2, più, lascia apre per sinistra 3, gira lungo, lungo gira lunga, lunga per destra 4 in, sinistra 5, corto per ritarda, destra 3, meno ritarda, destra 3, meno in, sinistra 3, gira, non lasciare per subito ritarda, destra 3, meno, chiude 2 e poi ricorda subito sinistra 2, secca, gira sinistra 2, secca, gira e lascia per tornantino sinistro in, destra 2, meno per ritarda, attacca sinistra 4, corto 20, molta attenzione destra 2, no molta attenzione destra 2, no in lascia sinistra 3 30 e attenzione stacca tornante destra 1 stacca tornante destra 1 20 schiora sinistra sacrifica destra 4 e subito attacca sinistra 5, corto e schiora destra ritarda e attacca sinistra 4, lunga e molta attenzione destra 4, corto scivola destra 4, corto scivola in, lascia e sfiora per dosso per la destra sinistra 5, corto al twice 20 e molta attenzione ai birri sinistra 2, meno, foglie sinistra 2, meno, foglie per destra 2, più, corto dentro 2, più, corto dentro e subito sinistra 3, ripete chiude e subito attacca destra 2, più in, sfiora sinistra per destra 4, lascia ripete, muove e a rovescio attacca dentro a rovescio attacca dentro vai 100 molta attenzione sinistra 4, gira buona apre 5 4, gira buona apre 5 50 e attenzione stacca, muove tanto per destra 3, non tagliare muretto stacca, muove tanto destra 3, non tagliare muretto per sinistra 3, più, lascia e poi ripete ripete e ai birri in fila destra 3, più, su ponticello 50 sinistra 4, non tagliare in sinistra 5, fidati 5, fidati 40 molta attenzione ai birri sinistra 2, meno gira tanto 50 giù tutto su fine prova e poi destra 5 vai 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 ok 7 8 8 8 9 10 10 11 12 15